Vattene. Voglio parlare con loro. Non ti è bastato vedere come ti hanno accolta? È poco ma sicuro, ora basta. Basta per sposarmi. Ho un buon lavoro, è passato tanto tempo. Sono passati dieci anni. Mi c'è voluto molto tempo. Io mi vergogno di quello che ho fatto, ma non mi vergogno di come sono ora. Io sono una persona per bene. Mi sono rifatto una vita e voglio che i miei figli lo sappiano. Voglio che sappiano chi sono e se loro non vogliono, ok. Ma devo tentare di dirgli che mi dispiace. Se c'è qualcosa che vogliono... Loro non vogliono niente da te. Chiediglielo, ti prego. Loro amano me. Sono io che mi sono presa cura di loro. Per otto anni mi sono presa cura di loro. La morte del padre l'ho vissuta insieme a loro, sono miei adesso. Non ho intenzione di portartelo via. Vorrei solo parlare con loro. Ti prego. Chiediglielo. Ti prego. Ti prego. Ti prego. Ti prego.